Hehehe, sono Pazox e ben ritrovati in un video fuori di testa. Da quando ho shoppato lo Skull Trooper sono impazzito e quindi ho detto Ma sì, facciamo un video del genere. Perché no? Cosa potrebbe mai... andare storto? Ciao milite, sono io, il caro Mr. Zucca. Tra poche Halloween, io ho bisogno di qualche aiuto. E i miei popcorn? Avrò i miei popcorn? Io voglio i popcorn! Semina distruzione nelle partite di Fortnite Battle Royale Capitola 2 E spaventa tutti quanti! Popcorn! Sì, quello che ti pare. Ma ricorda, devi eliminarli tutti, niente amici E vinci una battaglia reale. Sono miei, nessuno li deve toccare. Avrò i miei validi e tutti i miei popcorn Perché io li voglio, li devo mangiare. Li devo mangiare, li mangio, sì che li mangio, li devo mangiare Per forza devo mangiare, sono su Skull Trooper, devo mangiarli. Li mangerò! Che buoni mi popcorn! Cosa guardi tu? Lasciami in pace! Sono miei i colpi, miei, sono miei! Cosa sei, sei? Chi sei? Ok, come ti permetti. Sono miei popcorn! Un gemello! Che non vuoi morire e darmi i tuoi popcorn? Devi darmi lì! Popcorn! Una bella pescata di un bel pesciolino Una bella mangiata e... Popcorn! Farmiamo materiale... Popcorn! Ma quello è il mio gemello di primo! Come si permette? Sono, sono miei popcorn! Popcorn! Ahah! Popcorn! Popcorn e popcorn! Miei! Da questo... Come si permette? Prendi questo! Ahah! Popcorn! Che succede alla gara? Signorina! Vado via! Oh miei due! Popcorn o niente? Oh, la morte! Aspetta un attimo! Popcorn! Oh, un pesciolino blu! Mangia, mangia! E anche popcorn! Yes! Popcorn! Che paura! Che paura! Che paura! Sembrava uno! Ma... Vai via! Ciao! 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 Popcorn! Popcorn! Che diavolo di roba è quella? Dove sei? Dove sei? Popcorn! Che buoni popcorn! Che buoni! Che buoni! Ah, devo comprare dei popcorn, ragazzi! Devo comprare dei popcorn! Sotto in descrizione, Hashtag Popcorn! Ricordatevi di supportare questo canale! E niente! Un video del cavolo! Fatemi sapere sotto nei commenti se volete questo personaggio all'interno delle stories! Che buoni! Che buoni! Che buoni! Che buoni!